Uh, la signorina stella si sente che c'è un parfum di Pasqua E per questo lo vado a regalare a un vero fan che si guarda tutti i miei video dall'inizio fino alla fine Iscritta al mio canale con la cappellina attiva e droppa sempre un bel like furbetto sotto a tutti i miei video Dottor Lord, goditi questo regalino E mi raccomando per supportarmi al massimo all'interno dei negozi getti il codice più fresco del centro Italia R4SCO Ah se sono arrivati, ah chi è arrivato amici miei c'è stato il mega aggiornamento E pensate bene che cosa hanno inserito dei mega raptor, dei dinosauri cattivissimi all'interno del game Ora vi svelo dove li andiamo a trovare subitissimamente senza doverci impazzire Perché qui generalmente ci sono, io ora ancora non li vedo, ci facciamo questo scildino Ma dovrebbero essere nei paraggi, ovviamente il loro spot è totalmente casuale Però qui generalmente si genera sempre qualche dino Qualche raptor furbetto Diamo una bella controllatina all'interno di tutta questa parte della mappa Andiamo anche al frutteto, guardiamo Eccoli, eccoli, eccoli Li abbiamo già beccati Guardate quanti sono, quanto Nooo, che mi hanno visto Ehi là cucciolino, non fare scherzi Li abbiamo beccati subito al primo game Molto, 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 molto bene O anche molto, molto, molto male In realtà era meglio se ci facevamo già da prima un po' di maz Lo scildone Insomma, fanno malissimo questi, questi dinosauri Fanno davvero male Sono gli animali in assoluto più forti all'interno del game Ora noi dovremmo addestrarli Però mi servono un po' di ossa Un po' di, un po' di robetta Vediamo se, speriamo di non trovarli altri qua sotto Sennò per noi potrebbe essere davvero la fine Lì c'era una bari, un barile scomparso Bravi, voi rimanete qua cucciolini Io vado a cercare un po', un po' di robetta per mettergli fame Vediamo se c'è qualcuno, ok C'è un playerino qua sotto Però a noi non ci interessano i playerini per il momento Oh, bono Oh, bono Oh, salve cinghialotto Ehi là, dottor Cinghi Vieni qua che ci servono le tue ossa e le tue carni Molto, molto bene Scildone free per noi Ma che benessere Ok, diciamo che già ci dovremmo essere con il nostro cinghialetto che abbiamo trovato Vediamo un po' come si presentano questi dinosauri Questi dino Boh, oh, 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 oh Ok, ci attaccano subito L'altro mi sembra molto, molto più tranquillo Ma che attacqua Ma scappano? Hanno paura di noi Ma come corre, tra l'altro? Oh, mio Dio Ho creato un'animazione pazzesca, stupenda Fatemi vedere l'altro E cos'era? Un cavallo? Cos'era quel suono? Ma hanno paura di me Hanno paura... Ah, forse no Non buttano giù le strutture Capisco che diavolo stanno facendo Occhio e mettono dei suoni allucinanti Salve Salve Dottore, salve Venga qui, venga qui Oh, mio Dio Bellissimi Vediamola L'altro ha proprio paura Non capisco perché non mi attaccano Forse perché se scendo qui Vediamo che cosa fanno Appena buildo non mi dovrebbero attaccare Alla faccia che mi attaccano Però non me la distruggete questa struttura Ok, me l'ha appena distrutta Oh, oh, oh Mi hanno anche sparato, credo Va bene Dobbiamo assolutamente costruirci il nostro mantello dell'amore Quindi mettiamoci subito a buildare Sto sentendo dei sound particolari Che non ho mai sentito prima Non credo Ma forse hanno messo anche qualche altro animale Puzzolente Signordino Signordino Cucciolino Venga qui, va Ci voglio fare proprio un giretto Domane Sgolope Oh, mio Dio Che bello che è da vicino È stupendo Guardate che occhi Guardate Oh, mio Dio Dov'è l'altro? È là, signor Questo lo chiamiamo Red E quello di prima lo chiamiamo Yellow Love, salve Beh, che belli colori Sì, abbiamo preso due dinosauri con noi E ora è proprio quel momento lì E ora in realtà ci dovremmo scontrare contro qualcuno Però vediamo se mi seguono Non ci posso credere che sono andati a mettere davvero i dinosauri all'interno del game Impazzito talmente I geniacci di Fortnite Ma noi già siamo arrivati qui Che dove ci dovrebbe essere un boss in realtà Non sto vedendo nessuno Però sto vedendo questo bel Allora Tu, gallina, ti vai a suicidare Vediamo un po' che cosa succede È cattivissimo Sì, l'hai vista quella gallina Yellow, l'hai vista quella gallina Prendila, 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 prendila Prendila, prendila gallina Io prendo la R, furbe Oh Oh, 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 oh È arrivato Oh, ma mi sta inseguendo davvero la gallina Lasciala stare, lasciala Oh, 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 oh Ma che cosa ha fatto? Un low kick in volo Si è lanciato sulla gallina Prendilo, Yellow Lasciala stare, lasciala stare Vieni qua, vieni qua, vieni qua Abbiamo una missione più importante da svolgere Qui ci dovrebbe essere un boss A protezione Eccolo Allora, signor boss Io te lo dico intanto Ma cosa diavolo? Ah, mi ha finito l'effetto Allora, Yellow Attacca tu Vai All'attacco Sì, l'hai visto? Parti Prendilo No, Yellow Contro di lui Oh mio Dio Yellow Ce l'ha davanti Attaccalo, Yellow Sì Sì, ancora Yellow No, no Non per uccidere Ma l'altro Dove è andato Red? Red Dov'è l'altro? Non mi distrugge Maledetto Mi ha distrutto il T-Rex Scattivo Oh, buona star meta qui Ma il nostro amico Red Dove diavolo è andato? Dov'è l'altro T-Rex? Non ci credo Signor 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 Red Signor Dino Ma l'ho ritrovata Era scomparso Dottor Red Venga qui Si rifaccia domare Ma perché mi era scomparso Il Dottor Dino? Let's go Abbiamo ancora rinivellato Ma c'è un altro Coccodile C'è un altro Fermo, fermo, fermo Amici Amici No, no Non so chi sparare Vabbè non mestrare Ma muori Schifoso Non mi killerai il mio amico Sì, mangia la sua carca Maledizione Ma c'è Ma da dove è spuenato Quest'altro Oh mio Dio Ma poi Perché il nostro amico Era tornato in base Ma anche se non ho il mantello Siamo amici Vero? Cucciolo Sì, sì Sì, è vero che siamo amici Aspetta Ma se io ti do qualche cosino Da mangiare Riprende vita? C'era una gallinaccia Qua dietro Quasi quasi Vado a killare Questa bella gallina Che ormai è scomparsa Ma mi scompaiono Sempre tutti gli animali A me Comunque 19 player vivi Occhio che ce la Possiamo fare Signor Dino Cosa fa la pipì? Venga, venga Dottor Dino Non si guardi dietro Dobbiamo andare a prendere Quella Uh, c'è un lupacchione Molto, molto C'è un altro dinosauro Ma quanti sono? Ma che cos'è? La fabbrica di Non lo attaccare No, no, no Non lo attaccare Non lo attaccare Lui già l'ha visto Lo dobbiamo andare a prendere Corri, corri, corri Oh mio Dio Ma quanti ne sono sponati? Ve l'ho detto Questa è l'area dei dinosauri Amico mio Vieni qua Anche lui è un altro Red Signor Red Amici Ah, ami Red Amici Red Red, stai calmo Stai calmo Cos'è no Ti attacca l'altro E invece no Siamo di nuovo in due No, ma i miei amici Non mi seguono Dovete venire in safe con me Ma uno si è fermato L'altro No Ma sono morti Da defesta Ma perché non mi avete seguito Fratelli Occhio top 5 L'abbiamo portato a casa L'abbiamo fatto per i nostri amicidini Ma qui c'è un mega fight Non capisco se è finito O c'è ancora Occhio Perché c'è del bel looting fresco Oh E la Cuccio Cuccio Se ti prendo con quest'arma che fa malissimo Sei finito Occhio però lui è andato sopra Bunkeriamoci un attimo Dobbiamo capire cosa diavolo deve fare quel tizio Eccolo Aia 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 Ok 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 Abbiamo capito che anche tu mi fai male Molto male Molto male Scildini Oh no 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 Quando diavolo Quando diavolo è arrivato questo qua Oh no buono No buono per noi No buono per noi Scildini per forza Ah No ma non ci credo XX Tentation addirittura Ma sono diventati tutti dei fenomeni Top 5 Per i nostri amicitino Almeno l'abbiamo portato a casa Amici miei Mi raccomando all'interno Nel negozio getti Il codice più fresco del centro Italia R4 Sco Iscrivetevi al canale Attivate le campi Le notifiche E troppate un bel like Furbetto Se ancora non l'avete fatto Ora mi raccomando Vi lascio due mega video Davanti al vostro schermo Quindi andateli a vedere Noi ci vediamo prestissimo Con tante altre news E L'estrano Ciao